Ragazzi, cercavo dei giovani, sapete dove posso trovarli? Ok Ti faccio un trailer in anteprima, posso? Sì GXT Movies Un trailer di un film in anteprima, va bene? Che è Un'estate ai Caraibi E partiamo così Mi potreste fare accendere per favore? Che c'è di italiano? Esattamente di Puglia, di Cierignolo, perché? No, perché noi siamo di Bari? Ma no, non è possibile, da là sembravate di Treviso Finalmente una vacanza, io e te da soli È perfetto per fare un picchino Ma non è possibile, ci mancavano solo i cognati Presto, rascoltiamoci L'hai rimorchiata? No, l'ho trombata Bene, viva la popa Viva Questo cugnone d'audista mio Io? C'è distratto e mi ha preso in pieno il verdumaio Ci dobbiamo fidanzare Ma con chi? Come con chi? Io e te Ma io non ti amo Noi dobbiamo diventare una coppia gay Mai uno screzio Mai niente Abbiamo fatto mai niente e mai faremo niente Ah, che è? Come ti permette? No, mi perdoni Dottore, che è una zanzara, un esemplare enorme, un maschio E quelli stanno in piscina Ma questa volta che era? Era la femmina Ari d'anghe te No Anna, ti prego prima che mi funge il pipino Mi funge il pipino Tanto per quello che ti serve Ma spiritoso, eh I te che la vento va nera che mi fa o strusci in mezzo alle palle E tu mi sfotti Salut, è il bambino È il bambino? È il puteo, insomma È Veneto? Lui? No, vu A me? No, mi sono di me Se il suo cuore non fosse già impegnato in questo signore Un chiste? Ma quando mai? Eccomi Non vedi che pezzo di step Ci vediamo, eh? E ci vediamo, sì Abitiamo proprio a Bucalop a fianco Azza Questa è una bella botta di culo, eh Culo? E si dice anche in mezzo Culo Allora ci si Ci si che? Ci si vede Ragazzi, questo è un film che uscirà il 12 giugno e non è stato ai Carabbi Di manzina Esce il 12 giugno al cinema Che ti è sembrato? Bello Carino, è carino Sicuramente è un film da vedere, guarda Che mi è sembrato? Questo anno mi ha vedevo Non è vero? Sì, dai È una di quelle commedie che Che mi è sembrato? Carino Anche come Febbre da Cavallo Questo è così La novità è Gigi Proietti Gigi Proietti È Gigi Proietti Gigi Proietti Ma deve essere divertente Ci stanno un sacco di belle Gnocca? Abba Non c'è sta quello Le gran belle cose Poi abbiamo proprio tutti i gusti Abbiamo biondo, abbiamo moro, abbiamo rossi Ma non mancano mai a sti film Facciamo bene la serocopa O Martina Stelle Eh, Martina Stelle Che preferiamo noi nella vita tutti i giorni? Biondo Biondo Sfido chiunque a dire che Elena Seretova è brutta, scusate Farti conto, ti dovresti trovare nella situazione di Biagio Izzo Con una bella vedova nera nei box Cosa facciamo? Mi fai Cosa faresti? Mi faccio da una brutta forte Con che? Con la mano Eh, qualcosa faccio Fai da solo Eh, come tante altre volte Ok, perfetto ragazzi Non ho paura del ragna La piglia la butto Quando vici trovo è 12 Io vengo il 12 a cresce E 21 sto là Ci vediamo io Voi? Voi? Sì I got IP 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 Grazie a tutti